A vita, ogni giorno moro e dintro a un rifiuto, a dietro a una porta sbattuta. A vita si fa più piccola quando uno sguardo si è giusto, quando una lacrima ingiusta è stata chiangiuta. A vita si fa ogni giorno più pezzente, quando invece era a campare lo aspettiamo. A vita, certe volte, ne ne parre e ne ne sente, perché invece era a sfidare, ama lo accettiamo. A vita ti guarda dintro a occhi e non la capisci, ti fui, non la capisci, non la capisci. A vita, quando campi solo per la mossa, la tradisci, come quando la sua si ammuccia a dire le nuvole. A vita è una rinta di spalle, una muzzicata, una zinnata, una partita di pallone. A vita è tutta una fiuta, una scivuata, una lampo, una facciata furiestica a una barcone. A vita è una cuccia di sorore, mille cacce spezzate per le troppe fatiche. A vita è inugrire il ruore, una pratica di un impiegato che sbrighi. A vita è tutta una buca sgangata e un'anziano. A vita è tutta una risata, che nasce senza motivo. A vita è tutta una vita, che viene da lontano. A vita è tutta una vita, che mi passa per la mente e che scrivo. A vita è tutta una quattro, che io ho per la via. A vita è tutta una suona che ogni notte ti fai. C'è vita, da chi lo vicina su chi pittu lì. Da chi lo viaggio sempre pensato e fatto mai. C'è vita quando senti a mamma da cantare. Quando vedi a figliata, che ogni giorno cange. C'è vita quando ancora tieni agulia e ricordare. Quando cange, per il cuore ti cange. La vita è una conquista. Un viaggio con mille fermate. Ogni giorno è un nuovo giro di pista. Ogni ora muore una speranza. E meno è chi le chi sono nate. E allora campiamo fino all'ultimo respiro. Figliamone torna i suoni e la vita. Ogni silenzio facimo diventare griro. Nessuna speranza di essere tradita. La vita ti legorere tutta, ogni minuto. Per chi va di fretta. Pari cattiche. Perciò, alzate all'impiri. O stare più seruto. Un giovasare niente. Ma anche i mulliche. Otracchi. Perciò, alzate all'impi. Otracchi. E allora campani. Otracchi. Ma anche i mulliche.